La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada. La ripresa si compie e termina, ma anche in ogni passo della strada.